Avete presente quella sensazione che sale quando guardate verso l'acqua prima di fare un tuffo da 10 metri? Mi sentivo così. Loro sono i miei amici, di loro ti puoi fidare. Bisogna buttarsi, no? Così? A pesce, senza pensarci. Buttarsi a pesce. Dai, dai, andiamo! Nella festa? Perché, tu ci vuoi? Sì, sarà una bella festa. Cerca di venire. Mi fido di te, via. Forse perché sei l'unico amico vero che ho. Anche tu. Che ti credi? Che quando non c'è lei vuoi fare il capetto? Sono scherzato. Anche tu, fuù divertia mi cultura. Anche tu, via. Un attimo.